La Procura della Repubblica di Palermo vuole vederci chiaro sulle spese effettuate dai gruppi politici all'ARS e delega la Guardia di Finanza a sequestrare documentazioni. Elezioni regionali, il candidato alla presidenza Musumeci querela l'avversario Crocetta per diffamazione. Visita ieri a Favara del candidato alla presidenza del Movimento 5 Stelle Giancarlo Cancelleri. Tribunale di Agrigento, condannato a 3 mesi di reclusione, pena sospesa l'avvocato Giuseppe Arnone per violenza privata. Processo Callari, dichiarazioni spontanee dell'imputato. Processo Dorsi, sentito un solo testimone, udienza rinviata a lunedì 15 ottobre. Omicidio ad Orno dei Rubeis, fa scena muta. Bentrovati all'informazione di Sicilia TV. E la Procura della Repubblica di Palermo delega la Guardia di Finanza ad acquisire documentazioni relative alle spese sostenute dai partiti presenti all'ARS nei 4 anni di legislatura. Sentiamo. Indagine sulle spese dei gruppi parlamentari all'ARS. Su delega della Procura della Repubblica di Palermo, gli uomini della Guardia di Finanza sono stati accolti oggi a Palazzo dei Normanni dal presidente uscente Francesco Cascio. Nell'ambito dell'inchiesta conoscitiva coordinata dal procuratore aggiunto Leonardo Aguegi, le Fiamme Gialle stanno acquisendo tutta la documentazione relativa alle spese sostenute dai partiti presenti all'ARS nei 4 anni di legislatura. Altri documenti erano stati prelevati nei giorni scorsi ed altri ancora erano stati consegnati agli inquirenti dallo stesso Cascio. Al vaglio dei finanzieri, la verifica incrociata dei movimenti di denaro trasferiti nei conti correnti dei gruppi e le relative voci dichiarate nei bilanci degli stessi. Lavoro per gli uomini della Guardia di Finanza che si preannuncia abbastanza complesso poiché i gruppi parlamentari della Regione Sicilia sono di fatto delle associazioni di diritto privato e come tale quindi non sono dovuti a certificare all'ente regione le spese effettuate. Campagna elettorale infuocata in Sicilia e ancora prima di andare al voto è guerra a suon di querele. Il candidato presidente Musumeci querela per diffamazione l'avversario Crocetta che si difende: non mi faccio intimidire dalle querele. Mancano poco meno di 20 giorni al voto e la campagna elettorale in Sicilia si infuoca. Il candidato alla presidenza della regione, Nello Musumeci, ha infatti presentato querela contro un altro aspirante governatore dell'isola, l'europarlamentare del PD Rosario Crocetta. L'accusa è di diffamazione a proposito delle dichiarazioni sul presunto accordo tra Miccichè e Musumeci riguardo alla costruzione dei termovalorizzatori e sulle liste che sostengono l'esponente appoggiato da PDL e PID la destra. Parecchia gente da arrestare in quelle liste, aveva detto Crocetta. L'esposto è stato presentato alla Procura di Catania e poi inoltrato a quella di Palermo dall'avvocato Enrico Tarantino. Ma Crocetta non molla e rilancia, chiamando in causa un video che secondo lui incastrerebbe i rivali politici. Dalla proiezione si evince chiaramente che è Miccichè a dire che si dovevano accontentare Firrarello e Romano sugli inceneritori. Per questo motivo, dice Crocetta, vorremmo capire come si colloca Musumeci. Sapeva o non sapeva? Se Musumeci sapeva vuol dire che è complice. Se non conosceva una vicenda che riguarda 450 miliardi di euro, è meglio che resti a casa invece di candidarsi, osserva il candidato Crocetta. Di sicuro io non mi faccio intimidire dalle querele, aggiunge, perché non ho mai querelato nessuno dei miei avversari politici. Invece di ricorrere alle carte bollate, conclude Crocetta, Musumeci farebbe bene a rispondere alle domande dei cittadini che vogliono chiarezza. E sul presunto affair siciliano degli inceneritori anche il coordinatore nazionale del PID ha dato incarico al suo legale, l'avvocato Raffaele Bonsignore, di sporgere alle autorità competenti una querela per diffamazione nei confronti di Gianfranco Miccichè e di Rosario Crocetta. L'inasprimento dei toni della campagna elettorale e le relative conseguenze legali quindi accompagneranno i protagonisti anche dopo il 28 ottobre. Dopo la riammissione al collegio di Agrigento della lista Rivoluzione Siciliana, il TAR di Palermo accoglie il ricorso anche del Popolo dei Forconi. Rimane comunque fuori dalla competizione elettorale la candidata dei Forconi, Linda Cottone. E proseguono gli incontri con i candidati alla presidenza della regione e deputati. Ieri a Favara il candidato presidente del Movimento 5 Stelle è Giancarlo Cancelleri. Il tour elettorale del candidato presidente della Regione Sicilia Giancarlo Cancellieri di Movimento 5 Stelle ha fatto tappa a Favara.
Il 37enne nisseno è stato accolto nel giardino della Farm Cultural Park di Cortile Bentivegna. Presenti numerosi sostenitori ed il candidato locale all'Ars Giovanni Di Caro. Dalla città dell'Agnello Pasquale, il leader siciliano del movimento di Beppe Grillo ribadisce la propria linea politica mirata al taglio dei costi e dei privilegi della casta, un esempio su tutti, la riduzione a 2.500 euro dello stipendio per i parlamentari regionali. È una campagna elettorale che si sta distinguendo per la sfiducia dei cittadini al mondo della politica. Voi siete un movimento nuovo, un movimento di opinione. Quali sono le vostre carte vincenti? Le carte vincenti nostre sono il fatto che siamo cittadini, che stiamo promettendo cose che si possono realizzare, che soprattutto spesso dipendono semplicemente da noi, come l'autoriduzione degli stipendi dei parlamentari a 2.500 euro, la rinuncia dei rimborsi elettorali, la rinuncia dei vitalizi. Non servono alchimie varie, ma serve semplicemente la buona volontà di rinunciarvi e noi sarà la prima cosa che faremo una volta dentro il Parlamento regionale. I cittadini non si fidano più dei politici perché hanno fatto un gran parlare in tutti questi anni, hanno promesso e non hanno mai mantenuto. Noi dalla nostra abbiamo una grande fortuna, il fatto che non promettiamo ma stiamo semplicemente scrivendo su un programma quello che potrà diventare realtà se governeremo la Sicilia. Siamo pronti, siamo cittadini e d'altronde mai nessuna famiglia è fallita, mentre sono fallite le amministrazioni dei partiti, per cui siamo abbastanza pronti. Alle recenti amministrative il Movimento 5 Stelle si è preso, diciamo così, tutti i voti di protesta. Lei candidato favarese, a Favara è nato anche un movimento particolare e secondo lei questo influenzerà? Voto di protesta fino a un certo punto, perché i cittadini votando il Movimento 5 Stelle votano loro stessi. Noi oltre a aver realizzato il programma, strutturato il programma con una piattaforma open source di nome Liquid Feedback, ci siamo messi per strada con i banchetti a dire ai cittadini: questo è il nostro programma, lo vuoi modificare, lo vuoi integrare, hai delle idee, ci vuoi dare dei suggerimenti? I cittadini così hanno visto il loro programma, le loro idee messe a disposizione di un movimento. Ci sono state persone che da 30 anni che fanno politica non hanno mai visto una loro idea inserita in un programma elettorale. Con noi, non usando la rete ma mezzi classici quali i banchetti e i questionari che facevamo per abbattere appunto il digital divide che c'è appunto nel nostro territorio. Ricordo che l'Italia è la penultima nazione in Europa a utilizzare la banda larga come implementazione della banda larga assieme alla Grecia, l'ultima è la Spagna, quindi Grecia, Italia e Spagna, non so se vi ricorda qualcosa. L'incontro del Movimento 5 Stelle di Favara prepara il terreno allo stesso Beppe Grillo, atteso ad Agrigento per il prossimo 18 ottobre. Ma vediamo adesso insieme gli appuntamenti elettorali. Domani, mercoledì 10 ottobre, alle ore 17:30, presso l'ex convento San Francesco a Sciacca, Mario Venezia, candidato alle elezioni regionali del prossimo 28 ottobre, aprirà la campagna elettorale illustrando ai presenti il programma che intende sviluppare al Parlamento siciliano. All'incontro interverrà il candidato alla presidenza della regione, l'europarlamentare Rosario Crocetta. Stamattina il candidato di Fili Luigi Gentile è stato a Sciacca, questa sera alle ore 19 invece a Castrofilippo, per concludere poi a Palma di Montechiaro alle ore 20 con l'inaugurazione del locale comitato elettorale. E questa sera a Sciacca, in piazza Farina, alle ore 20 è in programma l'inaugurazione del comitato elettorale a sostegno di Lillo Firetto, candidato per il rinnovo dell'Assemblea regionale siciliana. Domani mercoledì 10 ottobre alle ore 10 presso il Comida, sito in via Cesare Battisti a Canicattì, l'onorevole Nello Musumeci, candidato alla presidenza della regione, interverrà a sostegno della candidatura di Giancarlo Granata, candidato con il Popolo della Libertà per il rinnovo del Parlamento regionale. L'occasione sarà gradita per presentare il programma, incontrare le categorie produttive e ascoltare per voce del candidato Giancarlo Granata i bisogni e le aspettative e le problematiche del territorio. E sempre domani, mercoledì, alle ore 15:30, l'onorevole Salvatore Iacolino, candidato all'Assemblea regionale siciliana nella lista del Popolo della Libertà, inaugurerà alla presenza del candidato alla presidenza della regione Nello Musumeci il comitato elettorale di Agrigento in via Acrone 3.
In serata poi alle 19:30 Iacolino sarà a Sciacca per l'inaugurazione del comitato elettorale in via Friscia Maglienti 62. E nello Musumeci nel pomeriggio di domani alle ore 16:30 sarà a Favara insieme al candidato all'Assemblea regionale siciliana onorevole Nino Bosco presso la sede del comitato elettorale in via Aldo Moro 240. Ed un appello a recarsi alle urne arriva dal parroco della chiesa San Vito di Favara, Diego Acquisto. Lo stesso, in una lunga nota, parla dell'importante appuntamento del prossimo 28 ottobre, sul quale bisogna davvero concentrarsi e riflettere per scegliere le persone giuste e dare una svolta alla nostra isola. A fronte dell'attuale situazione che è decisamente allarmante su molti fronti, non ultimo quello dello spreco del denaro pubblico per il generoso favoreggiamento del parassitismo clientelare, dice Don Diego, dobbiamo ricordare che è un grave dovere civico ed etico partecipare alla vita politica e dare il proprio contributo per punire i colpevoli e migliorare la vita della collettività. L'astensionismo, prosegue il parroco, favorisce la politica di apparato, i professionisti della politica, quelli che ci hanno governato. Don Diego invita a guardare le nuove facce, quelle pulite e credibili, che non mancano in questa tornata elettorale, soprattutto nei nuovi partiti e nelle nuove liste che operano in modo sobrio e riservato al di fuori del clamore mediatico. Ed intanto il presidente della provincia regionale di Agrigento, Eugenio Dorsi, terrà sabato prossimo, 13 ottobre, alle ore 18:30, nella centrale Porta di Ponte ad Agrigento, un pubblico comizio, il quale esporrà il lavoro svolto dalla sua amministrazione, confrontandolo con quello della precedente. Più che un comizio, dice il presidente Dorsi, è una vera e propria operazione verità ed è così che mi piace definire l'incontro che sabato prossimo avrò con i cittadini affinché tutti si rendano conto di quanto è stato fatto dalla provincia in questi 4 anni. Nuove adesioni per l'UDC ad aderire al progetto politico del candidato Firetto, il consigliere di Agrigento Gianluca Urso. Anche il coordinatore cittadino dell'API, Alessandro Accurso Tagano, converge nell'UDC, sottolineando come la sua non sia una scelta di partito ma personale. E adesso ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Ma chi l'ha detto che del buon vino bisogna bere solo un bicchierino? Pranzo e cena senza strafare, non mi posso più ubriacare. Con mio fiaschetto dove ti metto, ti nascondo anche sotto il letto. Io ti voglio sempre vicino, oh mio buon caro amico vino. Vai. Sicilia TV del canale No, no, non mi ricordo. Sicilia TV canale 287 del digitale terrestre. Vai. Sicilia TV canale 287 del digitale terrestre. Ultima volta. Vai. Sicilia TV Rifacciamo. Canale 287. Canale 287. Vai. Sicilia TV canale 287 del digitale terrestre. Le Fiamme Gialle hanno effettuato un blitz negli uffici del comune di Santa Margherita Berice. Sono stati prelevati documenti, fatture e note di spese riguardanti la manutenzione e schede carburanti delle auto di proprietà comunale. Si indaga quindi sulla gestione dei fondi pubblici. Nella tarda serata di ieri, i carabinieri del nucleo operativo e della stazione di Licata, durante un servizio di controllo del territorio, hanno arrestato in flagranza di reato 2 persone. Si tratta di Salvatore Cavaleri, 53enne, e Angelo La Cognata, 27enne, entrambi licatesi, sorpresi a raccogliere uva in un vigneto di contrada Catena Agro di Licata, di proprietà di un impiegato. I carabinieri giunti sul posto hanno accertato che i ladri avevano raccolto circa 3 quintali di uva già caricati su un'autovettura. Uno dei 2, alla vista dei militari dell'Arma, ha tentato invano di darsi alla fuga procurandosi lesioni ad un arto. Adesso sono in attesa di rito direttissimo disposto dalla competente autorità giudiziaria.
Il GUP Stefano Zammuto del Tribunale di Agrigento ha condannato a 3 mesi di reclusione, pena sospesa per violenza privata e lesioni dolose, riqualificando il capo di imputazione originario di tentativo di estorsione, l'ex vicepresidente del Consiglio Comunale e ambientalista, l'avvocato Giuseppe Arnone. Il sostituto procuratore Andrea Maggioni aveva chiesto la condanna a 2 anni. Per l'accusa Arnone avrebbe schiaffeggiato una sua cliente, Maria Grazia Di Marco, tentando anche di colpirla con una testata e costringerla a firmare un mandato difensivo a suo favore legato alla compravendita di un immobile. La donna aveva prima presentato e poi ritirato la querela, ma la procura ha deciso di procedere d'ufficio. Arnone è stato condannato anche al risarcimento delle spese processuali. Processo contro l'ex presidente del Consiglio Comunale di Agrigento, Carmelo Callari. L'imputato, accusato di truffa, falso, peculato e abuso d'ufficio, nella giornata di ieri ha reso spontanee alcune dichiarazioni. Lo stesso avrebbe affermato che nel corso delle missioni istituzionali ha sempre cercato di far risparmiare le casse del comune andando a dormire dai frati. Processo che adesso riprenderà il prossimo 19 novembre. Intanto, sempre ieri, un testimone, vigile del fuoco, Antonino Piazza, collega di Carmelo Callari, è stato sentito dai giudici della seconda sezione penale del Tribunale di Agrigento. Piazza avrebbe affermato come Callari si interessò per la parte relativa al comune di far arrivare un finanziamento di 34.000 euro, denaro utile per pagare un anno di affitto dei locali, e si attivò affinché si impedisse la chiusura della caserma. Ed è stato rinviato al prossimo 15 ottobre il processo a carico del presidente della provincia regionale di Agrigento, Eugenio Dorsi, accusato di peculato, concussione, abuso d'ufficio e truffa aggravata. Ieri si è tenuta l'udienza al Tribunale di Agrigento, dove è stato sentito solo uno dei 7 testimoni, tra carpentieri e muratori, che furono trovati dai militari della Guardia di Finanza ad effettuare lavori nella villa di Montaperto del presidente Dorsi. Accolta la proposta del procuratore aggiunto Ignazio Fonso di acquisire quanto messo a verbale dai 7 lavoratori qualche giorno dopo l'iscrizione di Dorsi sul registro degli indagati. Ha fatto scena muta il 29enne Giuseppe De Rubeis, arrestato giovedì scorso con l'accusa di omicidio nei confronti del 25enne Giuseppe Adorno. Davanti al GIP Luisa Turco, l'empedoclino, difeso dagli avvocati Vincenza e Antonino Gazziano, si è avvalso dalla facoltà di non rispondere. Il prossimo 22 ottobre l'idraulico dovrà comparire davanti al GUP Alessandra Vella, che dovrà decidere se rinviarlo a giudizio. Domani mercoledì alle ore 11 è in programma a Favara una conferenza stampa del sindaco Manganella. Oggetto della riunione con la stampa la riapertura del palazzetto dello sport. La conferenza si terrà nei locali dell'impianto sportivo sito in Contrada Pioppo. La prossima riapertura del Palasport, dichiara il sindaco Manganella, segna un altro rilevante passo nel cammino di questa amministrazione verso il ripristino e la messa in funzione di quelle strutture in dotazione alla città che per incuria e disattenzione rischiavano di andare perse per sempre, privando la nostra comunità di quei beni che consentono, attraverso le attività e le discipline sportive, non solo ai ragazzi ma a tutta la collettività, di crescere socialmente e moralmente. RSU, lo SNALS aggiorna i suoi delegati, ieri incontro al liceo Martin Luther King di Favara. Il mondo della scuola è in continuo mutamento ed i rappresentanti sindacali dislocati nelle varie istituzioni scolastiche hanno bisogno di aggiornarsi sulle nuove normative e di rafforzare le loro conoscenze su determinati argomenti. Ieri pomeriggio il sindacato della scuola SNALS della sezione di Agrigento ha realizzato proprio uno di questi corsi presso i locali della biblioteca del liceo King di Favara e rivolto ai loro rappresentanti. C'erano il presidente del sindacato, il professor Giuseppe Crapanzano, il segretario eletto meno di un anno fa Angelo Amato, l'avvocato Alberto Cutaia che ha curato la parte legale ed il dirigente scolastico professor Salvatore Pirrera. Dirigente scolastico Salvatore Pirrera, quanto è importante essere aggiornati sulle normative? È importantissimo perché la normativa sulla contrattazione di istituto rappresenta uno dei punti e cardini della scuola dell'autonomia, quindi è bene che i lavoratori della scuola e quindi il personale docente, il personale non docente
e la parte datoriale che è costituita dal dirigente scolastico conoscano l'evolversi della normativa, perché poi la contrattazione d'istituto non serve altro che a di organizzare bene le attività della scuola, far sì che il personale possa vivere bene il proprio momento di lavoro scolastico, possa lavorare serenamente e possa produrre di più. Ai partecipanti sono stati consegnati un'agenda, un manuale ed una pendrive con diverso materiale riguardante normative, modulistica e contratti. Noi abbiamo fornito a tutti i delegati sindacali, agli RSU eletti o non eletti o comunque candidati, e quindi tutti coloro che sono vicini allo SNALS nella collaborazione collegiale a livello provinciale, noi abbiamo fornito non solo un libro che raccoglie tutta la normativa, un'agenda per l'anno scolastico 2012-2013 dove sono riassunte alcune parti di altra normativa, un pendrive dove praticamente si danno in maniera sbrigativa e spicciola e quindi facilmente trasportabile e individuabile altra normativa ancora, quindi tutto in maniera tale che ci sia nella scuola una collaborazione tra il dirigente scolastico e l'RSU. La Camera di Commercio di Agrigento e l'azienda Progest hanno organizzato stamattina un incontro operativo in favore delle aziende agrigentine con i rappresentanti dello sportello Sprint Sicilia e rappresentanti della Simest. All'incontro hanno preso parte il dottor Vittorio Messina, presidente della Camera di Commercio di Agrigento, il dottor Nicola Galizzi in rappresentanza dello Sprint Sicilia e il dottor Paolo Di Marco, responsabile Simest del Mezzogiorno. L'UCIM Agrigentina rinnova il Consiglio provinciale. Domenica scorsa si è celebrato un congresso dove si è parlato del tema Oltre la crisi, la scuola in dialogo. A partecipare alle votazioni delegati delle diverse sezioni. Presidente per il prossimo triennio è stata eletta la professoressa Carmen Campo, coadiuvata da Giovanna Insalaco, nominata vicepresidente vicario. Melina Intorre, vicepresidente, Peppuccia Ingaglio, segretario, Maria Teresa Insigna, tesoriere, Nora Iacolino, Nunzio Carlino, Rosa Maria Natoli e Salvatore Lombardo, consiglieri. La Croce Rossa Italiana apre una nuova sede a Sambuca di Sicilia. Sono 80 i nuovi soci iscritti nella città belicina, dove il Comitato Provinciale di Agrigento, diretto dal dottor Angelo Vita, provvederà nei prossimi giorni all'inaugurazione della sede. Nel neonato Comitato di Sambuca di Sicilia figurano le componenti dei volontari del soccorso, dei giovani CRI e del Comitato Femminile. E adesso diamo linea alla regia per il meteo. Salute a tutti e benvenuti all'appuntamento con il meteo per mercoledì 10 ottobre. Ancora tempo instabile o perturbato sulle regioni nord-orientali e buona parte di quelle adriatiche, ma localmente instabile anche nelle zone interne del centro-sud. Ad ovest i più ampi spazi soleggiati con le temperature ancora piuttosto elevate. Guardate dalla grafica il tempo uggioso su tutto il nord-est, su parte del nord-ovest, soprattutto in prossimità dei rilievi e tra Piemonte ed Ovest Lombardia e ancora lungo le regioni adriatiche e nelle zone interne tra Lazio, Abruzzo e Molise. Verso sud solo variabilità, con qualche addensamento sulla Puglia centro-settentrionale, dove attendiamo dei rovesci, e ancora lungo la Calabria centro-meridionale. Guardate sulle due isole maggiori l'ampio soleggiamento, e lo stesso varrà per la Toscana e l'Umbria, e anche al nord-ovest ampi spazi soleggiati tra il Piemonte e la Liguria centrale. Come dicevamo, uggioso al nord-est, con piogge sparse più abbondanti sulla Romagna, il nord delle Marche e sul Trentino Alto Adige. Guardiamo ora le temperature minime della notte, che resteranno superiori alla media pressoché ovunque, salvo lievi diminuzioni nelle zone interne del centro-sud, con 11-12 gradi, oltre i 15 gradi sulla maggior parte delle pianure e delle coste. Ora le massime ancora intorno alla media stagionale, lungo le regioni adriatiche al centro-nord, con 19-22 gradi, resteranno davvero elevate sulle due isole maggiori e sul medio-basso versante tirrenico. Qui valori per lo più compresi tra 25 e 29 gradi. Per ora è tutto, grazie per l'attenzione. Un saluto da Andrea Falcinelli.
Non ci sono altri aggiornamenti, grazie come sempre per averci seguito. Vi do appuntamento alla prossima edizione del telegiornale, arrivederci.